La strada, la strada pure di ditta. Sono a Sobenico, sono a Sobenico. Sebenico, in Croazia. Che spettacolo, signori. La strada, la strada, la strada, la strada, la strada. Scorci, scorci incredibili. Scorci incredibili di Sobenico. Il castello fu in alto. Il mar per il terreno. Quanta morto, dai. Ultimo saluto a Sobenico in Croazia. Grande emozioni percorrerei il lungo mare. Il Sobenico in bicicletta. Le barche incredibili.